Buu buu. Ok! Non vuole dire che devo vedere il palle. Stavo non mi stanno pagando. Eh vabbè! Ci provo io ma match. Stavi vivendo la Zanzibar devi salire! Salire! Uno! Spettacolo! Buonissimo! Sì! Stiamo buon, stiamo buon Abbari i cani Luzuri sana Niente che dopo Niente che dopo Lui sta scendendo perché dice quei cocos sopra Non è pronto per accogli Però stasera ha fatto l'assunto questi cocos Che sono pronto preveri Perché qua solito si mangia una coca fresca Ma quella che è dura Duro qua quando si mangia Si porta E si mangia anche per cucinare Si gattata Si fa lato di coco che ci serve Cucinare anche per fare l'olio e il coco